Ciao ragazzi, ecco il nostro benvenuto Sant'Antonio di Padova, bellissimo il nostro santo, preghiamolo sempre, il nostro glorioso Sant'Antonio, scusate, Padre Annibale, Padre Annibale di Francia, scusate, Padre Annibale, il nostro beato, beato Padre Annibale, prega per noi e per il mondo antico, Padre Annibale, prega per tutti noi, Padre Annibale, prego, Padre Annibale, che bellissimo è il nostro Padre Annibale, dopo tantissimi anni che è morto, ha costruito un santuario, Padre Annibale, qui c'è il nostro Signore Gesù, con il nome del Padre, il Signore del Spirito, Santo Amore, qui c'è sempre Padre Annibale, la Vergine Maria, non può mancare mai la Vergine Maria, pregate ragazzi, pregate, perché il tempo è finita, pregate, se passa Padre Annibale, o Padre Annibale, prega per lo Signore è bello, Padre Annibale, prega per la mia ragazza, che sia tanto amore, Padre Annibale, prega per noi.